Siamo tutti freschi come delle rose Sei stupita BB Allenamento al parchetto Scalzo Guarda che c'è sta La magliettina del Federici Scarzo per Milano Vedi che stiamo a mezzo A mezzo alla via A mezzo alla strada Rapper del popolo Mezzo alla via Scarsi Mezzo alla strada Sono arrivato col Ferrari Cogliardo fresco fresco Direttamente da Roma Com'è che si fa? Sali Sali buttana Grazie Ripasso in pace Big capo Glowing peace capo Glowing peace Che cos'è tra le ragazze Siamo fammi Sare le mie puma nuove Sì piccola BB Sto scappando dentro un Ferrari Sto scappando in cannottiera dentro un Ferrari Stupita BB Non l'avrai mai Stupita Scappando in un Ferrari Sto arrivando BB Siamo arrivando Cosa? Che altro? La lente a contatto del passio Non ci vuoto BB Ci vedo benissimo 10 su 10 Stupita Eeeh Arrivederci in zanzano via